imperfetto il tempo imperfetto è usato per dire quello che era successo o che era solito succedere nel passato e anche il tempo della descrizione nel passato è molto semplice coniugare i verbi al tempo imperfetto con l'eccezione di essere essere to be io ero tu eri lui era lei era noi eravamo voi eravate loro erano io ero in italia io ero in italia tu eri contento tu eri contento lui era arrabbiato lui era arrabbiato lei era preoccupata lei era preoccupata noi eravamo insieme noi eravamo insieme voi eravate all'estero voi eravate all'estero loro erano a casa loro erano a casa avere to have io avevo tu avevi lui aveva lei aveva noi avevamo voi avevate loro avevano io avevo un'auto io avevo un'auto tu avevi una bicicletta tu avevi una bicicletta lui aveva un cane lui aveva un cane lei aveva un gatto lei aveva un gatto noi avevamo una casa in italia noi avevamo una casa in italia voi avevate mal di testa voi avevate mal di testa loro avevano il raffreddore loro avevano il raffreddore parlare to speak leggere to read finire to finish verbi regolari in are ere ere ire parlare parlare io parlavo tu parlavi lui parlava lei parlava noi parlavamo voi parlavate loro parlavano io parlavo italiano io parlavo italiano tu parlavi con me tu parlavi con me lui parlava al telefono lui parlava al telefono lei parlava delle vacanze lei parlava delle vacanze noi parlavamo piano noi parlavamo piano voi parlavate troppo voi parlavate troppo loro parlavano a voce alta loro parlavano a voce alta Leggere Leggevi la lettera Loro leggevano il tema Finire Io finivo Tu finivi Lui finiva Lei finiva Noi finivamo Voi finivate Loro finivano Io finivo il lavoro Io finivo il lavoro Tu finivi il libro Tu finivi il libro Lui finiva di parlare Lui finiva di parlare Lei finiva di scrivere Lei finiva di scrivere Noi finivamo presto Noi finivamo presto Voi finivate tardi Voi finivate tardi Loro finivano la partita Loro finivano la partita Attenzione Dire Dicevo Bere Bevevo Fare Facevo Quando andavo a scuola Studiavo inglese E dovevo parlare Solo in inglese La mia professoressa Era molto severa Ci faceva leggere I libri di Woodhouse Che io odiavo Parlava sempre E solo In inglese Quando andavo a scuola Studiavo inglese E dovevo parlare Solo in inglese La mia professoressa Era molto severa Ci faceva leggere I libri di Woodhouse Che io odiavo Parlava Sempre E solo In inglese